Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul canale, spero abbiate passato un buon fine settimana. Sicuramente è sempre un po' più dolce quando la Juventus poi vince, come ha fatto ieri una partita importante come quella contro il Bologna, ma soprattutto ci dà anche dei segnali positivi. Ehm, Credo che ieri si siano viste tante cose positive, ci sono ancora delle difficoltà e dei problemi sui quali però credo che Luciano Spalletti stia chiaramente lavorando. Ieri abbiamo visto una squadra che ha giocato meglio del Bologna, però è stata ancora un po' imprecisa in alcune situazioni e poi onestamente quando vai in superiorità numerica e ti trovi in quelle situazioni di vantaggio devi comunque saper gestire meglio la partita. Invece dopo l'espulsione del Bologna c'è stato qualche momento un po' di sbandamento da parte della Juventus, anche se onestamente credo che sia giusto dire che nel complesso abbiamo meritato di vincere. Non è stata una partita che rimarrà negli annali, ci marcherebbe, ma di questi tempi credo che quantomeno fornire un po' di continuità e far evidenziare delle idee che chiaramente arrivano dalla preparazione della partita di Spalletti, che ieri ha preparato bene la partita. Beh, insomma, bisogna anche saper gioire di queste cose positive e bisogna anche essere onesti quando si vede qualche passo in avanti. Non bisogna illuderci, questa Juventus la conosciamo bene, soprattutto la Juventus di quest'ultimo periodo, però c'è la speranza che questa vittoria possa dare una scossa, quantomeno dal punto di vista emotivo, a questa squadra e rappresentare magari il primo mattoncino da cui ripartire per costruire la fiducia, che è fondamentale quando si parla di sport e soprattutto a questi livelli. Comunque, come sempre, prima di iniziare vi invito ad iscrivervi al canale, vi ricordo che è completamente gratuito, ma soprattutto lasciate un mi piace e commentate, sono curioso di confrontarmi con voi dopo una partita che secondo me ha fornito veramente tanti spunti. Diciamo che forse se contro il Napoli Spalletti era finito sul banco degli imputati, anche giustamente per come aveva preparato la partita, e tra l'altro in parte ci si era messo con grande onestà anche da solo, dopo il match, andando a criticare un po' alcune delle sue scelte, più che le sue scelte magari alcune decisioni, per quanto riguarda non il modulo ma, le tempistiche di queste decisioni. Ieri invece la preparazione della partita e soprattutto le scelte sui cambi hanno dato chiaramente una svolta positiva poi al risultato finale. Sull'ingresso di Cabal nel secondo tempo, che chiaramente ehm, insomma vedeva molti di noi scettici, ecco, io mi soffermo un po' poco perché sono molto felice del gol che ha fatto Cabal, proprio per insomma, per qualcuno che è stato lontano dai campi per l'infortunio l'anno scorso, l'infortunio è ricaduto quest'anno anche se era muscolare non al ginocchio. Fa piacere quando un calciatore rientra e può fare un gol così importante, però il gol chiaramente è fortuito, non è qualcosa che Spalletti può prevedere, e soprattutto Cabal, nonostante, ripeto, ieri abbia fatto un gol importante e sia anche parte di quell'azione che poi ha portato quasi al raddoppio di Openda con quella bella movimento all'interno dell'area di rigore, però onestamente Cabal è un giocatore tutto da scoprire, cioè non è un giocatore che arriva alla Juventus l'anno scorso con delle certezze o un calciatore dove sappiamo con sicurezza che possiamo puntarci, ci possiamo fidare. È un calciatore che viene dal Verona, veniva da una buona stagione alla prima esperienza in Serie A e quindi bisognerà aspettare, avere pazienza. Poi insomma, Cabal onestamente fa ancora tanti errori che secondo me sono abbastanza grossolani, cioè quella palla che invece di lasciare uscire va a prendere sulla linea del fallo laterale di testa e crea una ripartenza molto pericolosa da parte del Bologna in una palla che in realtà era praticamente innocua. Quindi c'è tanto di cui lavorare, fa piacere che aveva segnato, però ecco, quel cambio e il fatto che abbia fatto gol lo valuto un po' un qualcosa di che capita nel calcio, ogni tanto si è anche fortunati con le decisioni. Non è la stessa cosa per quanto riguarda invece l'ingresso di Openda, che chiaramente offre caratteristiche molto diverse rispetto a Jonathan David, e infatti anche ieri David ha fatto delle cose molto buone e credo che sia chiaro che lui si trovi a suo agio con quel gioco di sponda, però è stato ancora troppo impreciso. La partita di ieri di David è insufficiente invece di quella di Openda, che chiaramente è pienamente più che sufficiente, semplicemente perché David sbaglia ancora troppe di quelle cose che per lui dovrebbero essere abbastanza normali, cioè il gioco di sponda e il passaggio ravvicinato per David dovrebbe essere il pane quotidiano, come per Openda andare a attaccare la profondità. E se la partita la vinciamo anche proprio per questa capacità di Openda di andare ad attaccare gli spazi, dove sappiamo che il Bologna di spazio comunque lo lascia perché ha una squadra che
tende a attaccare in blocco e poi qualche volta si trova un po' in difficoltà su queste ripartenze, beh, se Openda, come ripeto, ha fatto la differenza, poteva segnare comunque anche il secondo gol e c'è il dispiacere che non l'abbia fatto, ieri ancora una volta David ha perso l'opportunità, secondo me, di creare un po' più di fiducia intorno alla sua persona. Aggiungo anche che, come al solito, bisogna soffermarsi velocemente sugli episodi arbitrali che è normale facciano discutere, però io continuo ad avere questa opinione personale, non so cosa ne pensate voi, lasciatemi un commento qua sotto, sono curioso di sapere cosa avete in testa, però io credo che il VAR sia uno strumento molto pericoloso. Pericoloso perché al replay qualsiasi intervento può sembrare diverso da quello che poi in realtà si è percepito durante la partita. E se così facciamo, se qualsiasi tipo di intervento diventa troppo opinabile e l'intensità, secondo me, non può essere soprattutto di alcuni interventi al replay diventa di una gravità che in realtà poi durante la partita non viene percepita e non ha così tanta importanza come a volte può sembrare da un replay. Il replay ingigantisce molto alcune situazioni e a volte sarebbe meglio fidarsi di quella che è la sensazione dell'arbitro. L'arbitro secondo me dovrebbe sviluppare, visto che si parla di sensazioni, una sensibilità tale da avere la capacità di decidere sul momento in maniera netta e decisa, perché ripeto, spesso l'entità del fallo, l'entità del contrasto, delle situazioni di gioco, nella realtà, è molto più chiara dal vivo e può essere interpretata molto meglio quando si vede a velocità normale che quando si vede in un replay. Un esempio che posso fare, perché ogni tanto mi piace parlare anche di squadre che non sono la Juventus, è il rigore di Bastoni contro il Liverpool. In diretta c'è quella spinta che sembra veramente minima, infatti nessuno praticamente se ne accorge o quasi invita il giocatore del Liverpool a rialzarsi, poi si va a vedere il replay e sembra tutt'altra cosa, però per me quello non è rigore, cioè quel tipo di contatto è un contatto minimo, che poi vogliamo che Bastoni poteva anche evitarlo senza dubbio, ma è un contatto che in realtà insomma giocatori di 70-80 kg quella spinta la sentono pochissimo. Cosa diversa invece quello che è successo ieri a David, cioè quello è un rigore che va fischiato, non perché sono juventino e sono pro Juve, però nel calcio quando sei in corsa e sei a piena velocità, se vieni appena toccato, beh, soprattutto da dietro in quella maniera lì quando non te l'aspetti, quello è un chiaro ostacolo a una situazione che è pericolosa all'interno dell'area di rigore, quindi poi va a ostacolare quella che è la capacità di David di andare poi a finalizzare, a cercare di tirare in porta, e quella non è un qualcosa che si può opinare se è una scelta di andare a richiamare l'arbitro, se ha una spinta o una mano, 2 mani, senza mani, non c'entra. Quando uno va senza spalla, quindi non c'è un spalla contro spalla che è regolamentare, va a mettere in difficoltà quella che può essere l'abilità del calciatore in attacco a tu per tu col portiere di andare a calciare, non credo che ci siano dubbi su quello che dovrebbe succedere lì. Così come allo stesso tempo l'episodio tra Conceição e Lucumí, Lucumí va ammonito per il comportamento. Lì rigore o non rigore potremmo entrare in alcuni dettagli dei quali sono poco interessato, però la maniera tale in cui Lucumí va a cercare di far rialzare velocemente Conceição, quello non è un qualcosa che nel regolamento viene previsto, e quindi in quel caso secondo me Lucumí deve essere sanzionato con un cartellino giallo per gioco, secondo me, non antisportivo ma aggressivo nei confronti dell'avversario. Allo stesso tempo, a mio parere, visto che io cerco sempre di essere equilibrato, credo che Conceição debba completamente cambiare atteggiamento e debba iniziare a simulare meno e a accentuare molto meno alcune di queste situazioni, perché altrimenti lo sappiamo bene come funziona, quando il fallo c'è davvero poi c'è il rischio che l'arbitro non lo vada a sanzionare, perché dopo 5-6 volte che si accentua una situazione l'arbitro inizia anche a non fidarsi più. Conceição è un po' sfortunato perché ha chiaramente un fisico minuto, è un giocatore molto dal punto di vista proprio della fisicità molto piccolo, e quindi è chiaro che essendo questo uno sport di contatto, spesso in alcune situazioni lui un po' viene spazzato via, però deve cambiare sicuramente atteggiamento. Ieri poi ci sono state altre note positive, tra queste metto sicuramente il rientro di Bremer, dove sono anzi stupito che possa
che sia rientrato così velocemente, perché mi aspettavo quasi che i tempi fossero essere un po' allungati, perché veniva da un infortunio importante al ginocchio e sappiamo che questa è un po' una conseguenza di quello che gli è successo l'anno scorso, però fa molto piacere rivederlo nonostante è chiaro che fosse leggermente arrugginito. Mi è fatto piacere anche di vedere ancora una volta una partita di livello da parte di Lloyd Kelly, che si sta dimostrando comunque un giocatore importante in questo momento in questa squadra, e anche i segnali dati da Openda, che di fatto provoca l'espulsione che poi cambia un po' la partita e poi impegna anche Ravaglia su quella bella parata a terra su un tiro ravvicinato, dove insomma diciamocelo anche chiaramente Openda un po' sfortunato, perché a volte in quelle occasioni è quasi meglio svirgolarla che andare a prenderla così pulita. Abbiamo visto un po' McKennie ormai qualche partita che ci sta un po' ritornando ai livelli che ci aveva abituato l'anno scorso, soprattutto nella prima metà di campionato, e un Thuram che fa sì delle cose interessanti, ma che deve comunque crescere dal punto di vista del palleggio e nella precisione delle giocate a distanza, soprattutto se vuole poi rendere bene in squadre come quelle di Spalletti. Ieri ha fatto 2-3 cavalcate in solitarie che insomma ci hanno fatto stropicciare gli occhi, però allo stesso tempo a volte è un po' sporco in quello che sono poi i tocchi ravvicinati. Io inizio sinceramente a pensare che se nei prossimi 90 giorni non cambia qualcosa, l'avventura di Cobb Miners alla Juventus rischia di essere un fallimento completo e andrà valutata una cessione per fare spazio a qualcuno che porti personalità vera a questa squadra, perché come ho detto prima non possiamo più accettare un Cobb Miners che giochi braccetto, e soprattutto quello non è il suo ruolo e si vede nonostante si applichi, e abbiamo bisogno di qualcosa in più. E se quello se il Cobb Miners è l'Atalanta o Cobb Miners che siamo destinati a non vedere più alla Juventus, visto che non l'abbiamo mai visto, credo che sarebbe meglio poi andare a trovare qualcuno che sia veramente un giocatore che possa fare la differenza. E non sto parlando dell'Ederson di turno, perché Ederson alla Juventus rischia di fare la stessa fine che ha fatto con Miners. A noi servono giocatori di un certo livello e che possono veramente far cambiare un po' la possono cambiare dove si va a puntare poi l'ago della bilancia. Locatelli ieri ha giocato un po' meglio delle ultime uscite, però credo che siamo ancora tutti d'accordo sul fatto che non possa essere lui il cervello pensante di questa squadra, così come Cambiasso, che ormai sembra diventato un oggetto misterioso, e io non so quali siano i progetti di Spalletti per Andrea. Spero che li abbia, sono sicuro che li abbia, però Cambiasso sarà un altro di quelli che se non cambia il tenore delle sue prestazioni probabilmente dovrà salutare a fine stagione. Concludo dicendo che anche la comunicazione di Spalletti mi sta piacendo e credo che sia onestamente l'uomo giusto per gestire questa stagione, e spero anche che le prossime, perché finalmente secondo me stiamo vedendo un'idea, spero che le prossime siano stagioni con Spalletti al comando di questa squadra. E se è vero da un lato che siamo ancora molto imprecisi e in difficoltà negli ultimi 30 metri, è anche vero che con Spalletti ci siamo arrivati tante volte, e questo deve essere e non può essere non preso come un segnale positivo, perché Spalletti secondo me ci darà tanto nei prossimi mesi, e credo che sia sbloccato dal punto di vista delle scelte e non sarà più conservativo come l'abbiamo visto nel primo periodo. Questa settimana di pausa che arriva prima dello scontro diretto con la Roma, dove tra l'altro Coman sarà squalificato, quindi le scelte dovranno essere insomma diverse da parte di Spalletti, diverse a quello che abbiamo visto nell'ultimo periodo. Questa settimana ci dà il tempo di rifiatare, magari provare qualcosa di diverso in un campionato che sinceramente offre poche certezze a livello di leadership, cioè di chi sta andando forte, e che vede l'Inter chiaramente un passo più avanti per maturità e consapevolezza rispetto alle altre. Noi dobbiamo lavorare e costruire certezze settimana dopo settimana, senza pensare a quello che può succedere fra 3 mesi, avendo fiducia in Spalletti e anche cercando di andare a migliorare alcune delle lacune che abbiamo fatto vedere in questi anni. La vittoria di oggi della Roma contro il Como ci mantiene al quinto posto, ci mantiene lì vicini al posto Champions, a soli 4 punti sotto i romanisti. Io non so cosa ne pensate voi, ma se dovessimo vincere sabato in casa contro i giallorossi, per me potrebbe iniziare forse un nuovo campionato per la Juventus, e non sto parlando di scudetto, sto parlando magari di un campionato con qualche certezza in più e qualche magari dubbio su se stessi in meno. La fiducia bisogna darla, bisogna continuare a guardare avanti, e soprattutto non si può sempre pensare in negativo, bisogna cercare di sperare che una vittoria con la Roma possa veramente dare un segnale di continuità e anche di più fiducia verso questi calciatori che ne hanno sicuramente di bisogno. Fatemi sapere cosa ne pensate, ci sentiamo in questi giorni, come sempre un abbraccio e forza Juve, ciao!